Vincenzo Sacchetta, questa sera c'è stato un incontro nell'ambito del distretto del commercio della Vallata. Quando è nato e quali sono state le finalità che vi hanno spinto alla sua realizzazione? Questo è un distretto che è nato già 3 anni fa con l'intento dei 5 comuni della Vallata, quindi con Miane, con Follina, con Cison, con Ravinelago e con Tarzo, appunto di mettere insieme, unire le forze per far sì che il nostro territorio e le nostre attività commerciali possano avere uno sviluppo, possano avere delle migliorie, e quindi con la presentazione che abbiamo fatto questa sera qui a Ravinelago la possibilità di partecipare a questo nuovo bando sui distretti del Veneto, e così dare possibilità anche alle nostre attività di avere un aiuto economico attraverso il bando stesso. Ci può ricordare brevemente in questi anni quali sono state le principali attività che avete messo in campo nell'ambito del distretto? Mi viene in mente l'ultima che è proprio di questi ultimi mesi. Abbiamo istituito un tavolo e poi costruito un corso di inglese per le nostre attività, perché visto il numeroso pubblico, i turisti soprattutto che arrivano dall'estero, abbiamo pensato di aiutare le nostre attività. Infatti anche era una delle esigenze delle nostre attività commerciali quella di poter imparare una lingua, quale ad esempio l'inglese, e quindi abbiamo organizzato nei mesi scorsi, grazie anche a un insegnante del locale, un corso appunto dedicato alle nostre attività, in modo che il salumiere piuttosto che l'edicolante che il ristoratore, spero di non aver dimenticato nessuno, possa appunto ricevere e dare le giuste indicazioni e le giuste risposte al turista straniero che questi ultimi anni sta arrivando nella nostra vallata. Quali sono gli obiettivi futuri che vi prefiggete? Vedo che le cinque realtà comunali, le 5 amministrazioni stanno cercando di dialogare sempre di più in modo da dare risposte, anche perché dobbiamo pensare che sono questi borghi, sono questi comuni piccolini, ma che magari hanno le stesse problematiche, le stesse esigenze, le stesse caratteristiche e le stesse richieste che arrivano dalle proprie attività commerciali. Quindi stiamo cercando di fare squadra in modo da dare delle risposte e soprattutto unire le forze per darle concrete e magari con un'unica direzione.